Amo, devi riuscire a dire, 3 tigri pigre contro 3 tigri pigre. 3 tigri pigre contro 3 tigri pigre. Bravo! Ecco, di Dillo te. No. No, io sono bravissimo, aspetta. Non l'ho visto. 3 tigri pigre contro 3 tigri pigre. Malissimo. 3 tigri pigre contro 3 tigri pigre. Vado da papà. Giulio, devi riuscire a dire, 3 tigri pigre contro 3 tigri pigre. Cate tu? 3 tigri pigre contro 3 tigri pigre guarda mamma il labiale 3 tigri pigri contro 3 pigri di drighi